e la comunità intera che si stringe alle spoglie mortali di questo fratello e dopo un secolo, pensate, torna a casa. Fiorindo Vanzo, il sergente di fanteria caduto in Francia il 16 ottobre 1918, è tornato alla sua Malo. I suoi resti sono stati raccolti in una piccola cassa e portati lungo le vie del paese fino al Duomo per tributargli gli onori. L'epilogo di un lungo iter di ricerca compiuto dai nipoti. 15 giorni ci sono voluti, ma ci sono voluti poi 4 anni per ottenere l'autorizzazione al rimpatrio della salma. Si è voluto tributare a Fiorindo anche un simbolico e commovente gesto di accoglienza. In chiesa è arrivato in braccio alle patronesse dell'Associazione dei Fanti. È l'abbraccio che ogni soldato nel momento del grande sacrificio non ha avuto dalla madre o dalla sorella o dalla figlia o dalla moglie, e quindi questo è il simbolo che vogliamo dare a questo rito, insomma. Era un immigrante perché ha lavorato parecchi anni in Svizzera tedesca, quindi conosceva molto bene il tedesco, per questo è stato fatto anche sergente per le comunicazioni, ma purtroppo in occasione dell'uso di questo famigerato fosgene è rimasto vittima. Cosa le direbbe il nonno se sapesse in questo momento? Immagini lei, dopo 103 anni ritorna a casa, perché è un maladense doc, nato qui in via Muzzana. Ciao Fiorindo, ora sei a Mano. Puoi riposare accanto ai tuoi parenti e ai tanti amici con cui hai condiviso intensi momenti di vita. Una cerimonia che è anche un messaggio alle giovani generazioni presenti. Una lezione di vita, una lezione che può sicuramente servirvi per il domani, perché il sapere è il sapore e il sale della vita.